Se li fai li fa fatte bene Per il pagliascio li fa fatte bene Se no non li fa Così è troppo lento Com'è? Va bene? No è tremendo Un po' più veloce era meglio Ora sei via Pensavo che vorrei fare un incidente Per rendere più spettacolare il tutto La devi fare marescia Aspetta che se ne va questo Marco Persico l'avete visto lunga la strada? Ma questo è nato con una? E' sei da pisciare? Ha fatto presto Guarda che non arriva nessuno E poi vai Vai marescia spara Spara poco Se no arrivi subito all'Opel Vai ma Ma ci andiamo dopo Ma che palle che sei Ma non andavo a fare mio Perché lui deve fare sempre quello l'alternativo Ma perché? Oggi Marco pensava di venire con l'Alfa 90 Ma non ci andiamo